Dovete testare l'audio, testate l'audio Ah, ciao Piselli, che cazzo Non avevo dubbi ragazzi, non credetemi Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video, sono FabiJ Ed oggi siamo su un gioco bello di macchine che si deve usare l'acceleratore E sono con... The Kiki Box Eh, lo dici tu scusa E l'altro ditelo voi E io non mi ricordo come ti chiami Sarà mica uno che inizia con la I e finisce con Puffo No, no Siamo anche con Ipuffo che in realtà si chiama Loke Però in realtà è Ipuffo Hanno appena aggiornato tipo Rocket League adesso E hanno messo delle mappe nuove, tipo questa Allora facciamo tipo un uno contro due Io e Niki contro Luca, tanto la perdiamo Andiamo arancioni, vai Arancioni Te la illustro brevemente, sta mappa è circolare Vuol dire che puoi passare anche attraverso la porta dell'avversario e sbucare nella nostra Capito? Ah, sì Ah, ok ho capito Però io dove devo fare gol Tu devi fare gol nella porta di Luca che se no perdiamo E che lui c'ha le mignotte e noi no Guarda che ormai siamo forti eh Luca Ormai non puoi più niente Guarda lì, guarda lì Luca Guarda quanto sei scarso come persona Luca Eh non mi ero roccoant Eh non mi ero roccoant Sono carico eh, sta mappa mi piace Ci sei? Micchia è veramente figa Dai che tanto, oddio Vai vai non ti preoccupare Nooo Prendia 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 Faccio il giro, faccio il giro No ma GG No Forca puttata C'erò quasi eh C'è stato il brivido della parata incredibile È arrivato cattivissimo Guardati là a spuntare da nulla Invece l'ho mancata di brutto cazzo Però vedi che sta cosa nelle porte circolari serve Goal Uh questo è gol Eh sì, eh sì Questo è goal Ciao Luca Ciao Luca non è vero non è vero Ma che cazzo sei? Nicky spacca gliela in porta Eh si e questo è gol Ti devi togliere Luca Ciao lulului, come stai? No, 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 gg Ma vaffanculo Luca Mette una foto di Luca sullo schermo che se lo vedete per strada lo dovete picchiare Vai vai comodo Aiuto aiuto È volato Guarda il volo che prende Luca in mezzo Eh vabbè Ciao Luca ciao È scarso Vuoi che ti diamo un giocatore per avere più potenza Porca troia Mi ho messo tutta la potenza del culo Segna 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 È tua è tua è tua Niki questo è il gol tuo non te lo voglio lasciare Bravo Ma vaffanculo No palo palo incredibile Eh mi spiace Abbandonato la partita Luca ha ragequittato ragazzi Metti l'altra mano Ho vinto il topper di Deadmaule Io mi metto blu e voi fate gli arancioni ok Ok tu devi vincere sostanzialmente Se vinco io boh non lo so Siete in due Tra l'altro Luca vive su questo gioco Non mangia neanche Eh vabbè Ma tu che gol Che cazzettino hai fatto Non lo so Non lo so Che cazzettino è questo Bellissimo Bello Ragazzi 1 a 0 7 secondi dalla partenza Niki che mi rompe i coglioni Esatto tu rompi i coglioni Arca puttana Niki quanto ti odio Dai non vale così C'è quello che mi incula Vale vale Guarda Cos'è una merda lì dai Dai Il si importa Il si importa Porca Eh vabbè ma non so Mettete qualcuno anche sulle fasce Vaffanculo Niki ti odio Vabbè Facciavo la scarpa slacciata Dovevo slacciarmi Che cazzo ridi È vero Sto con blu e non gioco più Zuka Il tetto di prendi sto gol Male Dai Niki puttana troia Anche qua ci manca solo quello Sì vabbè ragazzi Ma non è possibile Ma perché ridi Che cazzo ridi Non posso mai vincere Se uno mi tira le capocciate A metà casa Dai va bene Non lo faccio più dai Vabbè allora Eh sono un pazzo Sì Questo è pallonetto Sombrero più pallonetto Eh boh dai vado in porta Come ha fatto a pe Cioè a non prenderla Sta cazzo di palla Guarda che gol No perché tolgo Luca Non è vero Non è vero L'ha tolta Come cazzo l'ha tolta Miki io sono demoralizzatissimo No no Lory non piange Oh oh Attenzione Momento della vendetta Niki ti devi togliere Vaffanculo Ah sì L'ho tirato a un pallonetto Eh minchia Sei andato troppo alto Ma vaffanculo Sei riuscito a parare pure questa Sì vabbè rega Ma non si può Facciamo l'ultima Io e te contro Di lui Di mamma o Niki Vai vai Che mappa Questa questa Dai Niki se entra un gol Non mi parlare più Ok Questa è la bella Guarda dove Guarda dove è Luca Guarda Come cazzo fa a essere qui Siamo in due Come fa Come fa a segnare Siamo in due Dai Dai Ma perché Lory ma se mettiamo tipo 50 euro a testa Una pistola ce la compriamo C'è su Amazon La fanno a spedizione veloce Veloce però Ce la fanno nella spedizione Entro 3 minuti e 40 secondi Ah Aspetta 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 No che mi sono cappotato come il cimici Sì Sì Lory Eh sì Lory un cazzo Perché quello ovunque Tira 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 Non è vero Lui io Ma perché nella nostra porta Che siamo in due Perché siamo 3 a 1 Per lui che siamo in due Vai Lory Questo è gol Questo è gol Non puoi sbagliare Esatto Sì Sì C'era quasi però Vai Niki tutta la potenza che c'hai Tutta la potenza che c'hai Buttale in mezzo Buttale in mezzo Eccomi cazzo No L'ha tolta Lo voglio arrivare in città Se vi state facendo delle domande Sul perché mi chiamo Sigis E perché Sigis È l'abbreviativo di Sigismundo Al mio 3 dovete premere tutti gli X Eh no X Il tasto quello per andare su Uno Due Tre E invece E invece Dai Luca Adesso vuoi vedere che inizia a far schifo Perché giochi con me Lo sai E lo faccio apposta Per scelta Faccio io Faccio io Faccio io Faccio io Non è vero Devi toglierti Perché non ti toglierti Non ti demolisco Vieni Dove cazzo sei Detra di te Surprise motherfucker Sì ma Non si può fare un 4 contro 4 Bollecleva Trampartalchisindian Ma che cazzo è Super Mario Eh vabbè Vabbè Poi Non ci sta manco nello schermo il nome Bollecleva Trampartalchisindian Ma che cazzo di nome Ma non potrà chiamarsi Sigis Anche lui Ma ragazzi Qualcuno ha dato un cavallo A quest'uomo Che gli si è infilato direttamente nel culo Può essere Forse è me Madonna Sì Lori Eh vabbè Dai ma sempre questo Ma chi cazzo è oh Bollecleva Era uguale Non cambia niente Ma il bello è che sono stato fermo Ragazzi questa è l'altra nuova Non lo sappiamo però che cos'è Perché Le hanno aggiunte praticamente adesso Mentre stavamo giocando Vabbè la prima Luca le abbiamo fatto il culetto Vuoi giocare da solo? Te la senti? Vai minchia Devo Sempre arancione Sempre arancione Questa è questa mappa stranissima È come se ci fossero tre pali Vedi Ah figo Gol Vabbè Non è vero Ah Ah micchia È bello che avevo lasciato il joystick C'ho creduto Tra tu Come? Come è possibile? Di quale droga Esattamente ti sei fatto Valevo in ordine cronologico Eh no no va bene così Avevo già le mignotte in camera ragazzi Dai Luca Ma se abbiamo fatto 16 gol Perché qui siamo due pari? Vai Loris No l'ho mancatissimo Anch'io Vabbè vabbè Guarda la demand Uno Due Niente Proprio due deficienti Tanto non arriva Tanto non arriva Bravissimo Nicky Bravissimo Nicky Te lo tolgo guarda il gol è tuo Ma no romperi i coglioni Dai Nicky Te l'ho detto che lo toglievo Come hai rotto la mele in mezzo Ciao Luca Mission orgasmic Grazie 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 Luca Grazie Grazie Luca Grazie Non entrava mai Se non la facevi No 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 Toglilo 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 da lì Toglilo da lì Che è pericolosissimo Toglilo da lì No Non è vero Non è vero Non è vero Ai ultimi 10 secondi No Nicky Dobbiamo segnare subito Ma che cazzo dici Cazzo vuoi fare Segna ti prego Che non può vincere Questo uomo Vai Lori Dio Mi sciata No Perché erai mancata Nicky D'accordo ragazzoli Spero che il video Vi sia piaciuto Spero che anche voi Adesso Ce l'aviate con Luca Per il fatto Che vince Luca Merda Poveri A parte che il costo Di Deadmouse È veramente figo Mica è bellissimo Quindi ragazzi Spero che il video Vi sia piaciuto Che Luca Che sbuffa Merita un mi piace Se il video vi è piaciuto Mi ha lasciato un commento E un mi piace Anche la pagina di Facebook Come nei video Tratta nella descrizione Date un bel ciao Mentre Cecco lo telecomanda Ciao Questo è il momento Fai sentire come sei contento Luca Dici ciao Zucatene Ciao Siamo con il sito Di scherete Ci vediamo Alla prossima Bella ragazzi Ciao